Fisica, sei la vita, la libertà, la matematica, la matematica, la nata della fisica, io sono il camminante, senza che non è realistica, mi non è la vita, la loro toto può durare la vita, la fisica, la 64 fisica, mi metà da su questo messaggio, tutto deve essere sempre a fare passare, se è peccato. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.